Bentornati a un nuovissimo aggiornamento con le previsioni meteo. L'Italia vede un'espansione dell'anticiclone subtropicale, di conseguenza tornerà il clima a divenire stabile ma addirittura molto mite, soprattutto al sud e sulle regioni del centro. Al sud, specie sulla Sardegna e Sicilia, andremo anche a superare i 27 gradi nei prossimi giorni, mentre sul resto dell'Italia temperature massime tra i 20 e i 23 gradi, soprattutto sulle regioni del nord, mentre un ciclone continua ad azionare sull'Europa occidentale e sulla Spagna portando forte maltempo. Queste le immagini che facciamo vedere quando è apparsa la aurora boreale in Notisat nella serata di giovedì 10 ottobre, che ha portato quindi la manifestazione di questo raro fenomeno, il più forte dopo quello di maggio, con apparizioni davvero molto importanti fino alle nostre latitudini. Ma andiamo a vedere le previsioni nei prossimi giorni. La giornata di sabato vedrà annuvolamenti regolari al nord-ovest, con qualche pioggia al mattino possibile, soprattutto sul comasco. Nel pomeriggio anche sull'entroterra ligure potremmo avere dei locali piovaschi. Altrove il cielo rimarrà poco parzialmente nuvoloso, con maggiori schiarite sull'Emilia Romagna e sul Friuli Venezia Giulia. Aumenterà della nuvolosità anche sul Veneto senza precipitazioni, così come anche sul resto del nord-est. Situazione al centro in prevalenza soleggiata, a parte qualche innocuo nuvolamento sull'Alta Toscana, nessuna precipitazione. Al sud e sulla Sardegna in prevalenza soleggiato, a parte qualche nube innocua sulle zone tirreniche. Temperature che non subiranno variazioni e con un netto rialzo termico soprattutto a partire dalla giornata di domenica, quando l'espansione dell'anticiclone subtropicale sarà in modo più netto e significativo, specie sulla Sardegna e sulla Sicilia, con il passaggio però di nubi alte stratificate, addensamenti più compatti, soprattutto sulla Liguria, il Friuli Venezia Giulia, sull'Alto Veneto, con qualche piombigine possibile sulle zone montane. Al centro invece avremo tempo stabile, in prevalenza soleggiato, con qualche nube sparsa in Toscana ma senza note significative. Al sud e sulla Sardegna avremo condizioni qui stabili e soleggiate ma senza nuvolosità irregolare, quindi avremo più spazi soleggiati e con temperature in netto aumento, soprattutto come abbiamo detto sulle due isole maggiori. La giornata di lunedì vedrà l'espansione più netta dell'anticiclone subtropicale. È confermato quindi un anticiclone più robusto che farà fluire aria più calda per il periodo sul Mediterraneo centrale e l'Italia. Di conseguenza lunedì il centro-sud vivrà un clima nettamente diverso, con tanto sole e con temperature addirittura oltre i 27 gradi, punte di 28-29 gradi possibili sulla Sardegna in modo particolare, mentre avremo una nuvolosità più importante sulle regioni del nord. Avremo dei disturbi legati a infiltrazioni umide legate alla depressione sulla penisola iberica, che porterà qualche debole pioggia possibile anche sulla Liguria e soprattutto sulle Alpi occidentali, ma nel contesto avremo tanta foschia sulle zone della Val Padana, un clima nella giornata di lunedì un po' più fosco e fresco, ma con la presenza quindi di tanta nuvolosità su tali settori, fin sull'Emilia Romagna. Intanto al sud anche qui avremo qualche nuvolosità sparsa, specie sul versante adriatico, ma nulla da segnalare. Poche le variazioni anche per la giornata di martedì, quando il promontorio anticiclonico subtropicale cercherà di espandersi fin verso le regioni del nord Europa per portare anche qui un netto rialzo termico. Le perturbazioni atlantiche quindi rimarranno lontane dall'Italia, rimangono sempre situate sull'Europa occidentale, e il clima freddo invece sempre sulle zone della Russia e sull'est Europa, portando qui delle fasi di maltempo. La stabilità proseguirà e addirittura nella giornata di martedì sembra essere la giornata più calda per le regioni del sud. Pensate che sulla Sardegna potremmo anche superare i 30 gradi, così come sulla Sicilia e sulla Calabria punte di 28 gradi. Nella giornata di mercoledì avremo poche variazioni. L'anticiclone potrebbe però annullare gli effetti della depressione iberica e favorire condizioni più stabili al nord. Tuttavia però avremo la presenza di alcune foschie, nebbie e nubi basse che ovviamente nelle ore più fredde del giorno potranno formarsi, e a partire dal pomeriggio da nord-ovest potrà giungere il transito di correnti umide atlantiche, causa una depressione che si avvicinerà sul Portogallo e la Francia per portare qualche prima piombigine sulle Alpi occidentali e l'estremo nord-ovest, con nuvolosità in netto aumento, così come anche sulle regioni
centrali, specie della Toscana. Le temperature salirebbero quindi ancora di gradi, addirittura punte fino a 31 gradi possibili sulla Sardegna, e caldo quindi che diverrà quindi piuttosto intenso, valori praticamente estivi. Un cambiamento tuttavia si manifesterà nel corso della prossima settimana per via appunto di uno sblocco di tali correnti umide atlantiche che favoriranno quindi il transito di correnti molto più instabili dalla Francia. Sul Golfo del Leone potrebbe addirittura formarsi un minimo depressionario che andrà poi a influenzare direttamente la Sardegna, ove ha sperimentato condizioni di caldo saranno possibili temporali anche intensi, e la formazione di un ciclone che si organizzerà in modo deciso soprattutto dalla giornata di venerdì, che porterà probabilmente a una fase di maltempo. Questa ancora da definire, una tendenza che però suscita al momento una buona attendibilità di realizzazione, che porterà quindi a dei rovesci e temporali fin sulla Sicilia e sulla Sardegna, con espansione dei fenomeni fino alle regioni del nord, tuttavia comunque con precipitazioni meno intense. Si prospetta poi un proseguo di ottobre, soprattutto dal 21 del mese. Notiamo l'espansione invece, un promotore anticiclonico ben organizzato, con locali instabilità più organizzata solo sul Nord Africa, specie al di sotto della Spagna nel Marocco, con temperature qui addirittura più fresche nel periodo, mentre sul resto dell'Italia si sperimenterebbero condizioni più secche e con clima nettamente sopra la media del periodo. Scarse precipitazioni, possibilità di alcune precipitazioni solamente, come abbiamo visto, sulle regioni come la Spagna, il Nord Africa e probabilmente potrebbe influenzare anche le isole maggiori. Tuttavia una tendenza ovviamente che serve solo a trarre una visione nel lungo termine dal punto di vista climatico. Vi daremo maggiori informazioni nel corso dei prossimi giorni, seguiteci sempre per non perdere i prossimi contenuti.